questi che noi chiamiamo in gergo fiorellini di copertura. Dentro queste celle vediamo quella che punta verso la casa e quella che punta verso la palestra. Effettivamente sono due celle differenti, però sono dello stesso palo. Direttamente dalla Marca a Brembate per fare luce sull'omicidio di Yara Gambirasio. Il software utilizzato dalle forze dell'ordine per analizzare i tabulati telefonici di Yara e Giuseppe Bossetti, parla trevigiano, Phonelog è nato in una start-up. Noi con le forze dell'ordine abbiamo sviluppato opportune funzionalità, ad esempio trova lo stalker, non era una funzionalità esistente neanche pensabile, abbiamo capito cosa significava per l'investigatore trovare queste informazioni e abbiamo creato l'opportuno software per farlo. Sono 46 le imprese innovative registrate nella provincia e qualcun'altra potrà trovare spazio anche in città. Il Comune ha messo a disposizione alcuni luoghi inutilizzati per rilanciare la vitalità di Treviso. Si sono fatte avanti una start-up di logistica, una enogastronomica, un'altra che punta all'importazione di tessuti naturali, con l'idea chissà di far rifiorire un manifatturiero che qui conserva ancora importanti professionalità. A fine novembre scade il bando. Con 224 imprese innovative registrate ad oggi, il Veneto è al quarto posto tra le regioni con più start-up, 3 gli incubatori certificati all'interno dei quali queste aziende si sviluppano. La Marca registra invece la percentuale più alta rispetto alla media del nord-est di imprese innovative appartenenti al settore servizi. Noi facciamo servizi tecnologici per gli eventi, dagli eventi fisici come quello dove siamo oggi a eventi online. La nostra capacità è stata quella di creare delle applicazioni innovative per interagire con il pubblico durante gli eventi. Ma poi c'è chi si occupa di sensori intelligenti. Applicati ad altri dispositivi per renderli appunto smart, per dare funzioni in più che attualmente non esistono nel mercato. Per esempio adesso stiamo aiutando dei bambini con disabilità, quindi per fare tutti gli studi su come si muovono, per capire che problemi hanno.